Milanisti, e adesso? Non parlate più eh? Adesso non parlate più, una settimana fa l'avevo detto che il Milan sarebbe stato fuori dalle coppe europee Tutti a darmi i conti, i milanisti, imbecille, non capisci niente Adesso zitti, adesso zitti, due anni fuori dalle coppe europee Adesso ovviamente bisogna passare alle cose formali Perché è giusto, Mirabelli e Fassone, i migliori acquisti della stagione Noi abbiamo il cinese vero, bravi, complimenti Una settimana fa ve l'avevo detto che il Milan stava fuori dalle coppe europee Tutti i milanisti da me contro Eh, quella cosa di due anni, forse un anno potrebbe essere Ma la cosa di due anni è una cosa inventata da te Non c'è scritto da nessuna parte, una farlocca dei giornalisti Due anni, due Due anni fuori dalle coppe europee E non mi interessa raga, me dispiace Guarda se c'è qualche milanista iscritto al mio canale Ma però ve lo dovevo dire Ve lo dovevo dire perché non è possibile Perché voglio dire Sotto quel video andatevi a vedere i commenti Adesso mi riprendo anche in altra rivincita Prima contro un po' dei juventini, romanisti, milanisti Sotto il vio dei Naingolani Che mi davano per pazzo E adesso anche sotto quel video Quindi andatemi su Instagram per vedere tutti i commenti che dicevano Quelle persone che mi davano del pazzo, dell'imbecille Le augurazioni di morte Tutte me le hanno dette Eh, però, chi ha avuto ragione alla fine? Io Ho avuto un'altra volta ragione io Mi dispiace, il Milan istino una settimana fa ve l'avevo detto Però avevo detto che sarei stato fuori dalle coppe europee Per due anni, vi avevo detto io Per due Due anni Nooo, tu pazzo Il mio non sarà mai messo fuori dalle coppe europee Pensa che vergogna Che vergogna Due anni fuori dalle coppe europee Andatevi a nascondere, milanisti Andatevi a nascondere Tutti quanti Adesso voglio tutti quei commenti Tutti Quelle persone che commentavano sotto il mio Quel video di lì Che ho detto Una settimana fa che il mio era fuori dalle coppe europee A chiedere scusa A chiedere scusa Perché avete fatto una grossa figura di merda Tutti quanti Una grossa figura di merda E adesso tutti quanti Ve scritto Tutti E vi metto su Instagram Come ho fatto con gli altri Perché è giusto così È giusto così Essere insultato Almeno aspettate Voi mi dicevate a me Aspetta Aspetta Non sai niente Ancora Almeno aspetta l'ufficialità Ma io l'ho detto una settimana fa Era sicuro che stavate fuori dalle coppe europee Pure un bambino Piccolo Di 3-4 anni Che ancora Non capisce Più di tanto L'avrebbe capito Che il mio sarebbe stato fuori dalle coppe europee Chiunque l'avrebbe capito Era una situazione troppo tragica per il milan Adesso ancora peggio Il milan diventa Il supermarket Tutti se ne vorranno andare Come è giusto che sia Due anni fuori dalle coppe europee Pensa che bello Arrivare quinti e voi quarti E andare noi in Champions Se vuoi no Pensa che bello Uno smacco incredibile Pensa Fate voi Fate voi Eravate contenti Dei fare quegli acquisti 250 milioni spesi Il cinese Lo youtuber Quello che Mi ricordo meno come si chiama Che faceva Il video di qua Di là Abbiamo questo Quest'altro Zitti Due anni fuori dalle coppe europee A casa Fuori dall'Europa Questo video avrà tanti dislike Ma non mi interessa Gli interessi devono mettere like A sto video Così sanno più like Che dislike Almeno una piccola soddisfazione Sono contento Per quei milanisti Che mi venivano Mi dispiace per quelli Che veramente Sono tristi E voglio un attimo Mi meresimare La loro situazione Mi dispiace per quelli Ma per quelli Che mi dicevano Dell'imbecille e del matto Godo Ciao raga Ciao a tutti Ciao a tutti